scuola. Ripristinate il cofanetto che mi zio delle medaglie dell'Ari. E che cosa c'è? Medaglie. Ci mando un... Ma Peppe, è da oggi che ti affoghi. Che ti sta succedendo? Ecco il formaggio. Ma dico vero. Perché io faccio il cretino. E mangia piano. No, no, visto. Michele ce l'ha fatta la foto. Devi andare. Possibile che non la capisci? No? C'erano le fotografie che ha fatto a loro, che le ha messe inoltre su Facebook. No, ma non la internet. Ah, su quello. Quella del Mac. Ma non me l'ha mandato, infatti. No, bello. Qual è quella del Mac dove C'è la c'è? schedina. No. A compleanno della nonna. Si sciacque proprio, oh, queste cose si sciacque. Questo video. Ah, mi sei la più Questa? Sì, sì.